Cos'è che non trova mai Lorenzo? Di zocche. Mai eh? Neanche a ordinari che trova. Eh Dillo, a sto giro ce l'abbiamo a... Ah sì, no. La pace, bellissimo, un brivio. Arrevo. Arrevo. Un po' di... Un po' di... Un po' di... Un po' di... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.